Tornano lunga fila ad alta sera i mercanti dalla fiera, la mamma incappucciata al focolare s'arrossa il bianco degli occhi e voi bimbi aspettate la motocarrozzetta e tu Angela, il ferro piccolo da stiro dal babbo che vi disse si partiva alla fiera di Madonna del Monte nella convalle tra Grottole e Salandra. La sua voce si è dispersa nella casa, il suo volto l'avete incorniciato con pochi fiori secchi sulla mensola, il suo nome è scritto tra i caduti di una lontana zona monastir dove le sue ossa sono giorno e notte calpestate dalle vacche d'un altro massaro come lui.